Io sono venuto in questa piazza durante la campagna elettorale e quella che vediamo oggi è un'altra piazza, quindi avevo assunto un impegno che saremmo intervenuti subito, avremmo riaperto la strada e questo è avvenuto. Riqualificata la piazza Santa Maria della Fede nel quartiere di San Lorenzo, con un intervento del comune di Napoli e della quarta municipalità che interessa anche l'area circostante. La piazza, su cui si erge la chiesa barocca di Santa Maria della Fede, era luogo di parcheggio anche abusivo. Con l'occasione è stata riaperta la via Biagio Miraglia, che era chiusa da quasi 20 anni. Si è proceduto ovviamente ad eliminare e a rendere fruibile questa piazza per i residenti, eliminando un piccolo parcheggio di auto che si era costituito in questa parte e soprattutto abbiamo ristabilito anche sia i sensi di marcia, sia lo stop e sia dei divieti di sosta per evitare che diventi nuovamente un parcheggio a cielo aperto. Stiamo lavorando ascoltando le esigenze del territorio per eliminare il degrado, ma soprattutto per incentivare la cultura e dare gli spazi ai residenti del quartiere. Anche il giardino adiacente alla piazza, che accoglie il cimitero monumentale a cattolico, conosciuto come cimitero degli inglesi, è stato interamente ripulito per essere restituito alla cittadinanza. È ora in fase di studio la possibilità di pedonalizzare una parte della piazza. C'è stato un grande impegno dell'amministrazione e della municipalità in questi mesi, che parte proprio dalla cura del verde, abbiamo eliminato tutte le auto, c'è stata una pulizia straordinaria che continuerà nelle prossime settimane e questo è uno dei passi che stiamo portando avanti per avere finalmente una città normale che abbia poi degli spazi per i giovani, che gli spazi per i ragazzi e quindi fare in modo che i cittadini si possano riappropriare della città, di una bella città che ha bisogno di cura, di attenzione, è uno sforzo che richiederà ancora mesi, anni di lavoro, però io vedo una direzione molto positiva e quindi c'è un grandissimo impegno.